Ma è vero che esiste una città che si chiama Tre Palle? Che figo ragazzi Voglio essere un abitante di Tre Palle Ah perché sono proprio grossi, Tre Palloni Ma veramente? Ma che figo Mi ando a cercare Tre Palle, frazioni No che è Tre Palle non legge usci Ma no non legge usci a Tre Palle Tre Palle Ah comune di Livigno Interessante In provincia di Sondrio Ragazzi Vi siderò Tre Palle Bastardo sta vicino Casa mia regà bastardo